Sì, ma abbiamo pure Giovanna nel cinema Giovo Vovori Porta a casa, l'eserano di portacasa Questa è una città Tanto è una città Tanto è una città Non so ne fanno fombo il quale amici il città cibo e ci ha fatto il cibo no no fabbio l'avevo l'hanno fatto una volta ti ricordi anche se ma se non è stato scocciato catturico che si scocciano il cinema scusate parentali chi si scocciano al cinema new che poi fosse non sono finesse cose non sono diverso il fumoglio bellissimo c'è l'amore ma voglio alla ricerca del papo andrei di manuele fai per l'unica che c'è non mi dice per te Perché c'è la sua storia qui? Un attimo, un attimo, con calma.